Ehi per minuti ma state vedendo il nostro terzo film? Vai contro te il film persi nel tempo? Noi si! Anche perché l'abbiamo fatto noi Già perché finalmente è disponibile in digitale Quindi tutti voi che non siete andati al cinema a vederlo Potete vederlo comodamente da casa Sul vostro telefonino, sul tablet, nel televisore Vi basterà acquistarlo e non leggiarlo In tutte le piattaforme di streaming Come per esempio Amazon Prime, iTunes, Google Play Quindi cosa aspettate? Correte a vedere il nostro terzo film Per scoprire come evolverà la storia col signore E se è con la nuova cattiva viperiana Vi lasciamo all'avventura di oggi Ciao! Vamo Gas! A grandissima richiesta siamo arrivati in questo gioco Guardateci! Siamo praticamente all'interno di una namicella spaziale Ci stiamo preparando per la nostra missione nello spazio Ma tu sei il colore viola Colore del signore S Ehi ehi che succede? Dicono Già perché in questo momento ci diranno Se fai parte degli impostori o fai parte dei buoni E tu Sofì? Cosa sei? Non lo so, non l'ho capito Ma come non lo sai, non l'hai capito Ma dobbiamo giocare insieme Non l'ho capito, non l'ho capito Luì, non l'ho visto Ma noi dobbiamo giocare insieme Dobbiamo essere una squadra Ma dove stai andando Sofì? Sto andando a fare le mie missioni Ma fa le missioni No, no, no Ti sto seguendo Sono dietro di te, guarda Sto andando a fare I bollini gialli No ma un attimo, un attimo Almeno fammi spiegare il gioco Vai, spiega Niente, vabbè il gioco Perché dobbiamo fare le missioni No, ci dobbiamo far uccidere No, no, no Sofì? Mi hai ucciso Stavo fingendo In realtà ero io l'impostore Mi ha ucciso E tu che pensavi che non avessi capito il gioco? L'avevo capito benissimo Ragazzi Mi ha ucciso E l'ha fatto pure Ma dai È per ridere È solo un gioco Mi hai tradito Sei stata una traditrice Ma era il gioco È in più È in più Ti sei fatta anche beccare sicuramente Perché non hai visto che dietro di noi C'era una persona Quindi quando mi hai fatto zoom C'era uno che ti guardava E adesso ti hanno votato E sicuramente Ti hanno cacciato Non mi ha votato nessuno Guarda Nessuno Devi votare Aspettano te per continuare a giocare Clicca su qualcuno E metti vota Non ti ha votato nessuno Nessuno ha capito che era Sofì Sto vincendo ragazzi Sto vincendo Ma io veramente Fai riprovare tutte cose Adesso mi andrò da sola Insieme a qualcun altro Non sei proprio da sola Perché io sono un fantasma E ti seguo E posso guardare quello che fai E ora lo dico a tutti Che sei un assassino Non devi dirlo proprio a nessuno Lo dico a tutti E non ammazzare nessuno qui Perché ovviamente Se sono tutti insieme E uccidi qualcuno Se ne accorgono che li hai ammazzati Quindi devi trovare chi è da solo Esatto Ma sono tutti in gruppo Guardali Sto qui Mi apposto e li guardo Mi vedi? Ti vedo No è già finita la partita E io ho finito Perché nessuno mi ha trovato Io non ci posso credere Io non ci posso credere Cioè praticamente Il costume viola Significa solo una cosa Signorese E Sofì Signorese E se sta per Sofì E signore Sofì Non c'entra niente Lui però vorrei fare un'altra partita Perché questo gioco è troppo divertente Ma certo che facciamo un'altra partita Mi hai ucciso tipo dopo mezzo secondo Abbiamo iniziato la prima partita E mi hai già ucciso Siamo di nuovo qui all'interno Della navicella spaziale E stavolta sinceramente spero Di non essere io l'impostore Perché comunque non è bello Dover togliere le persone di mezzo Non è bello Ma è la parte più bella del gioco Se io diventerò impostore Non te lo dirò Così poi Io farò E tozion Quando meno te lo aspetti No Non è vero Aspetta vediamo Che cavolo Ma sono di nuovo qua Uno dei buoni Non sono mai impostore Stavolta per fortuna Sono un giocatore normale Mi posso fidare? Ti puoi fidare Tranquillo Non lo so Non ne sono sicuro Tranquillo Lui dove sei? Non ti vedo Qua davanti a te Sono dietro di te Tu sei rosso? Sì Siamo rosso Stiamo insieme Mi raccomando E guardiamoci le spalle A vicenda Già vedo che c'è questa rosa Che ci segue E ho paura Cos'è che la peggia? Perché la peggia? Non lo so Mi sa che stai prendendo l'ossigeno Vieni qua Vieni qua Dobbiamo fare subito le task Dove sei? Devo scannerizzare la mia mano Un attimo Ah no Che cavolo Qualcuno ha chiamato La discussione C'è già un morto Ma chi sarà? Allora Di sicuro Non sono io E non sei tu Quindi non ci votiamo A vicenda No votiamo Giallo Il giallo Sì Perché hai visto qualcosa? No Ma allora magari eliminiamo qualcuno dei puoni E rischiamo di far vincere i cattivi No io voto un altro a caso Vabbè dai Io non vedo l'ora di ricominciare Ma quando ricomincia? Quando smettono di fare la discussione? Eh un attimo Mancano due voti ancora L'ultimo voto di Zainjet Vai Zainjet Per favore vota Dai sbrighiamoci Dai vota Sofì Stai un pelo Non ti eliminavano Ma come mai? Strano Ma come strano? Sofì Ma allora è che sei di nuovo impostore? No Sicuro? Molto strano Sofì Non mi direi che sei di nuovo impostoratrice Ah Dai Seguimi Andiamo Carciof Cavolo non so ammazzare Mi sono dimenticata come si fa Dai vieni Seguimi Vieni vengo si arrivo Allora Dobbiamo andare Nella zona Dove ci sono i bollini gialli Perché abbiamo le task da fare Vai vieni vieni Allora Eccoci qua nella sala computer Rimaniamo solo noi due Così siamo sicuri che non ci ucciderà nessuno Hanno chiamato un'altra discussione? Ragazzi non c'è l'assassino Come ve lo devo dire Basta votiamo ora a caso Vota pure tu Sofì E andiamo via Esatto Dai dai Ma chi sarà mai questo assassino? Ti prego Maxi King 20 Ehi vota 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 votate votate Dobbiamo giocare Dai che dobbiamo giocare Tanto l'assassino non lo scoprirà mai nessuno chi è Una cosa è certa Né io né Sofì siamo assassini Esatto Altrimenti lo sapremmo Perché giustamente le comparaglizze Esatto Sì ma infatti Aspetta abbiamo buttato fuori uno Il blu Il blu Vediamo se era un assassino Non era un assassino Era uno dei buoni Cavolo Ma che strano Era un buono L'hanno cacciato via Allora Sofì Siamo sempre meno E ci sono due assassini tra di noi Non mi lasciare Guardami le spalle Non ti lascio Mi raccomando Non ti lascio Sto sempre vicino a te Ok stiamo soli Stiamo lontani dai cattivi Perché potrebbero ucciderci Abbracciamoci Lui abbracciamoci un attimo Abbracciamoci Sì Vieni qua abbracciamoci Vieni qua abbracciamoci Dove sei? Qua accanto a te Ok Cosa? E' un bazzardo di uomo E' un bazzardo di uomo io Non ci credo Non ci credo Ragazzi mi ha ucciso di uomo Mi dispiace lì Ma è così divertente Tu sei questo piccolo astronauta E io Caccio fine Allontanati dal cadavere Altrimenti se ti vedono lì Con il mio corpo Penseranno che sei stata tu Com'è ovvio che sia Adesso devo fingere Che non sono stata io Oh no Ma che sarà stato ragazzi? Ma avete visto Cosa è successo? Guardatela Guardate che fingitrice Sta fingendo Ma ragazzi C'è un assassino Guardatela L'ha vinto di uomo No vabbè Ma non ha senso Non ci credo Non sento il mio applauso Ma applausi di chi è? Mi hai scannato due volte No adesso si ricomincia Magari stavolta Non sarò io Di nuovo L'impostrice Ma scusa Ma non ho capito Ma c'è tipo qualche trucco Per fare sempre l'impostore No Non ho nessun trucco Ciao squadra Stavolta Non vi ucciderò Spero tanto Di non essere io Quella che dovrebbe uccidere Ma che Non è vero Perché sei sempre tu Ma allora è ufficiale La tutina viola È dell'impostore Ora appena possiamo votare La prima votazione Le faccio e Sofì Nel dubbio La buttiamo fuori No invece io voterò te Perché secondo me Adesso Sarai tu l'impostore Visto che sei stato Per più volte Il giocatore semplice Sì vabbè Non sarà mai così Io sono un normalissimo E buono giocatore Aspetta Un attimo Vediamo Oh Oh Vabbè Ma sempre crewmate Sono Faccio per sempre dei buoni Eh anch'io stavolta Guarda che hai detto La stessa frase L'ultima volta Quindi non ti credo più Stavolta dobbiamo fare le missioni E scappare Sì e scappare Io devo scappare da te sinceramente Perché non si apre la porta Vabbè cambiamo strada Andiamo da un'altra parte Sì dai Dobbiamo scappare Lui Non dobbiamo rimanere soli Con gli altri Allora Seguimi Andiamo qui nella zona Un attimo Verde Che devo fare questa Prova qui Ok crewmate Cosa devo fare Devo prendere Ah Eh ma che cavolo Ma chiamano sempre Le discussioni Quando io sono qui Discussione Allora Chi votiamo lui Io voto il giallo Perché mi stava sempre dietro Secondo me voleva Provare A Zazzank A Zazzank Sì Ok va bene Votiamo il giallo Anche se Non lo so Non abbiamo nessuna prova Che possa essere stato lui Però mi seguiva lui Io l'ho visto Ok io l'ho votato E infatti Ha ricevuto due voti Vabbè ma sono i nostri Due voti Non abbiamo eliminato nessuno Nessuno È stato eliminato Seguimi Allora vado a fare una task Vieni correndo dietro di me Carciof Vieni non mi lasciare solo Che qua mi ammazzano Andiamo a creare una tasca Ma in un pantalone No che tasca Dobbiamo fare tipo queste mini missioni Altrimenti La navicella affonda Ok devo prendere il beige Lo devo passare qui sotto Ok Dai lo passo Perché non funziona Too fast Ah vado troppo veloce Devo fare più piano Ok accettato Perfetto Andiamo a fare un'altra mini task Aspetta Fermo Che c'è Sale Al falsino Per la terza volta Non era mai capitato Nella storia di Amon Gas Ma che c'è un bug qui No non è possibile Ma perché non ammazzi gli altri Ma perché ammazzi sempre me E tu mi dici Seguimi E allora ti seguo Sei l'unico da uccidere Mamma mia Non ci credo Sofino è traditrice Mi ha ucciso tre volte Ragazzi Tre volte Cioè Adesso votano Spero tanto che ti buttino fuori Che qualcuno ti ha visto Mentre mi facevi il sassone Non c'era nessuno nella stanza Non se ne è accorto proprio nessuno Staremo a vedere Adesso votano Eliminato Eliminato Diventa un fantasma Sei coraggio E già ci sono fantasma Mi ha ammazzato Guardate non l'ha votata nessuno Nessuno sospetterebbe Che un angioletto Sono un angioletto Ma comunque ragazzi Speriamo anche oggi Di essere riusciti a trapparvi un sorriso Noi vi mandiamo un bacio da gigante Ci vediamo domani Con una vista di avventura Ciao Ciao